Josephine Oh mio dio, Josephine stai bene? Sono fatta male al braccio Come sei caduta? Io e Cassandra stavamo giocando e... Sono caduta Tesoro, devi stare attenta Stavo per venire a chiamarti, mamma Grazie Cassandra, puoi aspettare qui con Josephine mentre vado a prenderle un po' di ghiaccia Ma certo, rimango qui Perché mi hai spinto? Perché voglio che tu sappia che io non voglio essere presa in giro E se dici questa cosa a qualcuno io rovinerò te e tutta la tua famiglia, hai capito? Tu non stai bene, io... Aia, non mi toccare il braccio Ecco tesoro, metti il ghiaccio, dai Vado a prenderti il tuo sacchiotto preferito È molto gentile da parte tua Cassandra